C'era una volta un paese completamente rosso, in cui tutto aveva forma triangolare. Gli abitanti, le case, gli uccelli e persino i fiori, le macchine, i piatti e le finestre. Era un paese davvero appuntito, dove le cose si scontravano a volte, provocando dei buchini fastidiosi. Un giorno il signor Rosso più grande, dal buchino che un tetto aveva fatto cadendo a terra, vide una strana luce. Scavò un poco con l'aiuto della moglie nel pavimento rosso e scoprì che sotto al loro mondo ce ne stava un altro dove tutti gli abitanti, le case, le scuole, i fiori e qualunque cosa erano gialli e rotondi. Scavò ancora e lui e la moglie si lasciarono scivolare dall'altra parte. Il cielo si tinse d'arancione. Un piccolissimo signor giallo si innamorò di una piccolissima signora rossa. Si unirono per sempre davanti a una porta arancione, creando così uno strano buco della serratura. Qualcuno passò di lì, guardò dal buco della serratura e vide con meraviglia un mondo completamente blu, dove tutto era quadrato. Tutto il paese si affacciò a quel minuscolo foro. Trovarono poi una chiave fatta di cerchi e triangoli. Aprirono la porta e immediatamente il pavimento si coprì di verde. Nacquero le case con le finestre e i tetti triangolari di tante sfumature arancione e marrone. Gli alberi verdi coprirono i loro rami di marroncino chiaro. Gli abitanti, ora di 1000 colori e forme, gioirono insieme della diversità. Il sole che illuminava tutto era alto e giallo e il cielo si coprì d'azzurro tenue, lasciando al tramonto, all'alba e alla notte il compito di tingerlo di colori diversi in continuo mutamento.